Quanti modi conosciamo per affrontare un argomento o per raccontare una storia? La scrittura, la fotografia, il video, ma anche i dati, le mappe, i grafici. E se esistessero degli strumenti alla portata di tutti che permettono, con un minimo di competenze informatiche, a chiunque di metterli insieme e renderli fruibili in forma interattiva? Ci ha pensato la community di Night Lab della Northwestern University con sede a Chicago e a San Francisco. Io sono Fabrizio Troccoli, sono un fotoreporter e mi occupo anche di storytelling digitale e data visualization per il giornale con cui collaboro in Italia, Umbria 24. Oggi parleremo di come è possibile inserire all'interno del processo creativo per adulti interazione, partecipazione e modernità. Cosa è necessario per rendere un racconto o un argomento accattivante e comprensibile? Prima di tutto capacità di sintesi, voglia di mettersi in gioco per conoscere strumenti nuovi e un minimo di competenze digitali che ci permettono di compilare dei campi di una tabella piuttosto che caricare una foto nel web per poi estrapolare un link e inserirlo nell'apposito campo. Niente di più facile. Perché? Perché la community di studenti e insegnanti di Night Lab ha fatto in modo che questi strumenti possano essere alla portata di tutti. Proviamo a vederne alcuni. Timeline.js. Partiamo da qui. Immaginiamo di dover raccontare una storia attraverso una linea temporale dall'inizio alla fine. E ipotizziamo che ogni capitolo di questa storia abbia un titolo, un riassunto e una copertina. La copertina. È lei la vera protagonista di questo strumento? Sì, perché non deve essere per forza soltanto un'immagine, ma possiamo immaginare quel contenuto in diversi modi. Potrebbe essere ad esempio una mappa navigabile che ci indica il luogo da cui tutto ebbe inizio, piuttosto che un video caricato su YouTube o altre piattaforme digitali tipo Vimeo, o una citazione di Wikipedia, o ancora un audio importato da SoundCloud. Insomma, un racconto multimediale interattivo e immersivo in cui tutti questi contenuti convivono su una linea temporale che ti dà sì la possibilità di scorrere la storia interamente dall'inizio alla fine, godendo di ogni singolo contenuto, ma ti permette anche di navigare in maniera del tutto libera, scegliendo in base ai tuoi interessi, con un semplice clic sulla timeline in basso con tutti i capitoli. Come si costruisce tutto questo? Con una semplice tabella in cui in ogni casella va inserito il contenuto di riferimento, a partire dalle date, ai testi, fino ai file multimediali che carichiamo incollando il link nelle apposite caselle. StoryMap.js. Questo interessantissimo strumento ci permette di pensare a una storia da raccontare invece che su base temporale su una vera e propria mappa, partendo appunto dai luoghi piuttosto che dalle date. Una vera e propria mappa navigabile con i puntatori che in realtà non sono altro che i nostri capitoli, in cui, come in precedenza, andiamo ad inserire qualsiasi tipo di contenuto, foto, video, audio, eccetera. Tutto su una mappa interamente navigabile. Come nel caso precedente, possiamo decidere di scorrere sia i capitoli in modo temporale dal primo all'ultimo, sia invece in base ai puntatori. In questo caso, luoghi di nostro interesse. Pensiamo ad esempio di voler navigare la storia della scoperta dell'America che parte da Genova e finisce appunto in America. E ipotizziamo che siamo interessati soltanto ai capitoli che ci raccontano lo sbarco nel nuovo continente. Saltando tutta la parte iniziale legata al racconto, alla programmazione del viaggio, piuttosto che la partenza e le prime tappe di navigazione. Ci basterà cliccare nelle aree di nostro interesse e visualizzare soltanto quel tipo di contenuti. Addirittura con StoryMap è possibile navigare ad esempio un quadro, un'illustrazione, un affresco raccontandola in ogni singola parte, come in questo esempio del trittico delle delizie di Bosch, in cui ogni area del quadro
e raccontata in tutti i suoi dettagli. Come si costruisce tutto questo? Attraverso la compilazione di un modulo diviso in campi. Il più importante è quello in cui noi andiamo a cercare il luogo in cui inserire il puntatore nella mappa col contenuto, proprio attraverso un bottone tipo il cerca. Ad esempio Porto di Genova, se ripensiamo alla storia di Colombo, e lui ci porta direttamente lì, in quel posto preciso, su cui poi decideremo che tipo di file multimediale inserire. Oppure attraverso l'inserimento fisico delle coordinate terrestri di quello specifico punto che si possono facilmente generare tramite ad esempio Google Maps o altri strumenti disponibili sul web. O ancora semplicemente, come nel caso delle delizie di Bosch, cliccando su quel determinato punto dell'immagine e inserendo il contenuto multimediale di riferimento. Vediamo velocemente anche Storyline, che con lo stesso concetto, ma partendo invece dai dati numerici, ci permette di raccontare storie che hanno a che fare coi numeri, visualizzando ad esempio la crescita o la decrescita nel tempo di un determinato valore. Anche qui si può scegliere di navigare o in maniera arbitraria o secondo la linea temporale a nostro piacimento, cliccando semplicemente sui cursori attribuiti ai valori numerici. Juxtapose. L'ultimo strumento della piattaforma che vedremo è Juxtapose. Questo simpatico strumentino ci permette di visualizzare il prima e il dopo di una qualsivoglia situazione attraverso due possibilità. Quella interattiva, in cui manualmente si sposta a destra e a sinistra la tendina di riferimento, oppure attraverso una GIF animata. Pensiamo ad esempio a due immagini satellitari che inquadrano la stessa area, una di 20 anni fa e una più recente. Questo strumento ci permette di farlo in maniera semplice, caricando all'interno del modulo i link delle immagini precedentemente caricate nel web, le date e gli eventuali crediti di riferimento. E il gioco è fatto. Utilizzando ad esempio Google Earth, e nello specifico lo strumentino che ci permette di tornare indietro nel tempo, è facile risalire alla stessa inquadratura dell'immagine satellitare, ma andando indietro di qualche anno. Basta poi caricare le due immagini su Juxtapose e metterle a confronto, in maniera semplice e intuitiva. Raccontare è bello. Oggi lo si può fare inserendo all'interno del percorso educativo partecipazione, interattività e modernità. Grazie per la cortese attenzione, alla prossima!